What's up guys, con il vostro Naked che vi parla ragazzi, siamo tornati con un nuovo video Signori, è l'argomento del momento Mi hanno sormontato i live di domande su YouTube, su Instagram Mi hanno mandato le lettere a casa Ovviamente vi invito a seguirmi anche in live ogni giorno sulla piattaforma Violacea Passate anche da Instagram perché lì verranno caricate le clip, quelle golosone Ma il nuovo cecchino è stato nerfato o no? Cioè è stato deputiziato? Era questa la domanda che mi state ponendo da ieri praticamente Anzi da lunedì perché c'era diciamo questa notizia che era trapelata non so da dove, da chi, da come Comunque sia ragazzoli miei dopo vi lascerò al video Cioè tra molto poco Una grande vittoria con due miei sub che saluto Saccione e Ruge Più che altro vorrei lasciare a voi il giudizio Mi sono accorto di una cosa ragazzoni Che ovviamente è potentissima Facilissima tra virgolette da usare perché è veloce, è potente Solo una cosa che poi vedrete anche direttamente nella clip che mi è capitato di fare hitmarker a nemici che avevo già shieldato Cioè nel senso che avevo craccato appunto e nonostante erano senza shield Ho fatto hitmarker Niente di così grave Se proprio proprio c'è stato un nerfaggio è talmente lieve e impercettibile Ci si rende conto solo esclusivamente in certe situazioni che Vabbè potrei potrei dire che Avendo in mano magari una x50 sarebbe successo lo stesso Per carità di Dio Comunque sia lascio a voi il giudizio Ragazzoni fatemi sapere cosa ne pensate voi Secondo voi è stato nerfato o no Scrivetelo qua sotto nei commenti Ciancio alle bande Guardatevi il video Bella Aspetta che ne trovo un armon Qua davanti a me ci sono tre Arrivo È possibile che ho trovato solo le manizioni È tutto lato Due a terra Manca il terzo È qua Guardatevi a me È one shot Ti mi hai dato fatti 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 Ok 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 Mamma mia Che prepotenza Violenza prepotenza C'ero io c'ero Potremmo neanche in tempo a raccogliere un'arma io Io prendo già il gostino eh Che ne dite Di questa Come baffi impregnati di ricoltere Ah io c'ho il gost Vieni vieni Sono in alto ai bastardoni Ma se stanno proprio fugando Io ho messo silenzio di tomba È un giro a sinistra È un po' più largo Eccolo lo vedo Centro shield Una terra Una terra Fatto fatto Ho fatto l'altro Raga qua Sacchetta Ho un garone grande No ma ce l'abbiamo Eh sì Ce l'abbiamo qui davanti Ho visto uno Più uno Corre le tende Uno a terra Uno è qua dentro Uno è senza shield Hai fatto rotella sa? Uno è qua dentro Figlio di puttana Un'altra terra Occhio occhio lì E ruge Porca banca Ce n'è un altro Come c'è un altro? Ha un altro team Allora fra Il team è nientato Ho fatto giù Era col PKM Adesso senza corazzo Senza niente Da dietro Anche da dietro Anche da dietro Ma sono lontani Raga No no Anche da dietro Noi Sono Eh sono lì Sono in fondo Dove c'è Eh sì Adesso spiegatemi Come ha fatto a A provocarmi del danno Ma guarda che io Ho visto qualcuno Anche da davanti No davanti c'è la super taglia Quello che vorrei Andarmi a fare Ma vabbè Una terra qua Ma che cazzo sto combinando? Un coglione Stanno facendo la bandiera O hanno restato qualcuno Ci vuole ben Affleck Per uccidere Eccolo Quello con la super taglia L'ho terrato Vai vai Io avanza che ti copro Se avanscono Arrivo Aspettami Sono Sedo Sedo a solo Sono ancora fuori Ti mi hai nientato C'era l'altro Fatto fatto Finchia Te hai paura di Paura di niente Di Cazzo Parla Ma sono lontani Ma sono lontani Ma sei entrato Sì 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 Lo so No sono forti questi Non sono scarsi Qualcosì mi ha spottato Da non so Anche a che distanza Questo era headshot Però va bene Così Uno dentro Killhouse A terra Uno dentro La casa A fianco Killhouse Datemi un ping Per fuori Ah ok Di là All'obelisco Stanno terra All'aereo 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 Cambio posizione Stanno mirando Sono a terra L'obelisco Sì Stanno mirando Ci siamo in mezzo Porco dio raga Vieni qua Vieni qua dietro Sono safe Sono safe Sono safe Preso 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 Rotti in culo di merda Siamo in mezzo Lì dietro Il cecchino Eccolo Uno shield All'obelisco Sta scendendo da dietro Uno shield C'è qui Mi sta scappando Da in fondo Sì Sì Rispostano Sono in full team Stanno andando indietro Ok Qua l'obelisco L'ho tirato uno I sa che l'hanno arrestato Stanno avanzando Non è che stanno andando indietro A terra Lui sparava Confermato Ottimo E' qua E' qua E' qua Allora io ho sfarato la testa Vai vostro raga Ce la fate? E' nascosto dietro Non lo vedo più Sta tornando indietro Vai cazzo Stanno shield A terra Ti mi hai nientato Grande Grande Adesso ci aspettano Quelli più avanti Ciao russo Stai gas Sì sì Sto controllando la destra Che non mi piace A me di destra Lanziamo un pelo Rega Lanziamo? Eh sì sì Se no Vuoi rimanere dentro Vuoi farti un giro nel gas Vuoi farti un giro nel gas Allora Se volete un po' di soldi C'è anche minchia di carretta Ragazzi siamo ancora in safe Eh ma non è male come posto Qualcuno ha cassa di munizioni Eh no Magari Cosa hai bisogno? Assalto? Cassa di munizioni Assalto vuoi Sì per il PKM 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 Grazie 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 Tenere giù la polizia C'è gente Ok teniamoci Sta roccetta qua Rega Polizia c'è gente? Sì L'ho visto uno Polizia sarebbe Pink Terra polizia Uno Mamma mia che spettacolo Confermato La polizia è questa? Sì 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 Grazie La shield è quello lì? Porco giugno Ha fatto il T-Marker Da lontanissimo Non ci voglio credere Era a terra Magari non arrivano da dietro Sì sì Infatti Ascolta mi sposto A terra Madonna Che steccata Che gli ho dato Confermato Confermato Ancora giù uno Uno dentro polizia C'è un team da qua ragazzi Un team da qua Un team da qua E' dietro l'albero Aspetta ho avanzato E' fermo lì Lo vedi No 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 Io sono qua dietro E' dietro l'albero E' l'esdriato dietro l'albero Sì l'ho preso A terra ti va nientato Che mira C'è chi Madonna Stefano Prendiamo un pelo Aspetta aspetta No Tamponiamo Tamponiamo Speri guarda un attimo Do ancora un occhio a poliz C'è la macchina qua sotto ragazzi Eccola è passata Va verso poliz Ok a poliz Sono usciti No Sta salendo su Sta salendo su Sta salendo su L'hai fatto Ho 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 restato di sto cazzo Tieni duro Tieni duro Ho restato di sta minchia Ragazzi è una cassa di muni C'è l'uobi qua Sparo Lo sparò subito Fra Io controllo dal lato sinistro Bravo si controllo dal lato sinistro Una terra giù Confermato Confermati tutti giù Sto per cagarmi addosso Qua sotto Qua sotto Sono dentro al box 2 C'è chi non lo andate a me Scorchire il lato Sono dentro al box Uno è fuori Pingami che non vedo niente Sono dall'altra parte Non si vedono No raga da qua Ok ma il box qui la casa intendi No il box qua Proprio quello pingato blu Eccolo È uscito È qua Bravo Braccato Raga va Bombardo Bombardamento Uno distrutto raga Dovete pushare raga subito A terra Vai vai pushate pushate raga Vieni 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 L'ho fatto Confermato È entrato È entrato dentro È entrato dentro al box Io sono vivo Sono vivo Vieni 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 Confermalo Grandi raga Bravissimi Bravi raga Bravi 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 Così Bravi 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 Bravissimi Grazie JJ bro Bravi Hai visto Bravi Avete gracciato bene Bravi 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 Raga È stato Guarda Un onore È stata una figata È stato un onore Anche per me